Sia lodato sempre il Dio vivente, sia benedetto il suo regno. Dio castiga, ma poi ha compassione, fa scendere nel mondo dei morti, ma fa anche risalire dalla tomba. Nessuno sfugge alla sua mano. O israeliti, lodate il Signore in mezzo alle nazioni dove vi ha dispersi, proprio in mezzo a loro vi ha fatto vedere la sua grandezza. Esaltatelo dunque davanti a tutti gli uomini, e il nostro Signore, nostro Dio e nostro Padre, è il vero Dio per tutti i secoli. Egli vi ha castigati per il male che avete fatto, ma avrà di nuovo compassione di voi e vi radunerà da tutte le nazioni in cui vi ha dispersi. Rivolgetevi a Lui con tutto il cuore e con tutte le forze. Tornate ad essergli fedeli, allora Dio si rivolgerà a voi e non terrà più nascosto il suo volto. Pensate a quello che ha fatto per voi e lodatelo a piena voce. Benedite Dio perché Egli è giusto, esaltatelo perché è il Signore della storia. Io voglio lodarlo in questa terra dove sono stato deportato. Voglio far conoscere la sua forza e la sua grandezza a un popolo che non vuol saperne di lui. Convertitevi, o peccatori, ubbidite i comandamenti di Dio. Forse Egli sarà buono con voi e vi perdonerà. Sì, io voglio davvero lodare il mio Dio e gridare di gioia per il Re del Cielo. A Gerusalemme tutti devono proclamare la sua grandezza e lodarlo. O Gerusalemme, città santa, ora Dio ti ha castigato a causa del male compiuto dai tuoi abitanti. Ma un giorno Egli avrà di nuovo compassione di te per amore dei suoi fedeli. Perciò loda Dio di cuore, o Gerusalemme, benedici il Signore della storia. In te con gioia sarà di nuovo ricostruita la casa del Signore. Il Signore riconduca in te tutti i deportati e li renda finalmente felici, e per tutte le generazioni future il Signore continui a mostrare il suo amore per i tuoi abitanti, ora tanto tristi. Allora da te si raggerà una luce vivissima fino ai confini della terra. Da lontano verranno a te nazioni in gran numero e popoli
dagli angoli più remoti del mondo verranno verso di te, città santa, con le mani piene di offerte destinate al Re del Cielo. Ti faranno felice Gerusalemme, una generazione dopo l'altra, e tu sarai chiamata la città eletta per tutti i tempi che saranno. Siano maledetti tutti quelli che ti minacciano, maledetti quelli che oseranno distruggerti e demolire le tue mura, maledetto chi oserà abbattere le tue torri e incendiare le tue case. Siano invece benedetti quelli che ti onoreranno, tu Gerusalemme, esulta per amore dei fedeli. Essi si raduneranno fra le tue mura e benediranno il Signore della storia. Siano felici quelli che ti amano, quelli che son contenti se in te c'è pace. Felici tutti quelli che ora sono tristi per le tue disgrazie, essi si rallegreranno per te e parteciperanno per sempre alla tua gioia. Sì, voglio davvero lodare il Signore, il grande Re, perché Gerusalemme sarà ricostruita e in essa ci sarà per sempre la casa del Signore. Quanto sarò felice se i miei discendenti vedranno la tua gloria a Gerusalemme e loderanno il Re del Cielo. Le tue porte, Gerusalemme, saranno ricostruite con zaffiro e smeraldo. Le tue mura saranno fatte di pietre preziose. Le tue torri, Gerusalemme, saranno d'oro e tutti i tuoi bastioni di oro puro. Le vie di Gerusalemme saranno lastricate con pietre preziose. Dalle porte di Gerusalemme si alzeranno inni di gioia. Tutte le sue case canteranno alleluia. Sia benedetto il Dio di Israele. I fedeli benediranno sempre il Signore che è santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.